Selvaggio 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 Maiale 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 Coltello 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Attraverso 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 Cibo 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 Tirare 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 Buco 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 Boro Buco attraverso attraverso cibo cibo tirare tirare buco buco bella bella orgoglio orgoglio ancora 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 sandwich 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 marmellata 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 passaggio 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 Sparco. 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 Brutto. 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 Freddo. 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 Interruttore. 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 Friggere. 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 Coniglio. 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 Ancora. Ancora. Sandwich. Sandwich. Marmellata. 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 Passaggio. Passaggio. Sparco. Sparco. Brutto. Brutto. Freddo. Freddo. Interruttore. Interruttore. Friggere. Friggere. Coniglio. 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 Piede. Piede. Crescere. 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 Piccolo. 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 Conservare. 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 Guarda. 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 Presente. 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 Mossa. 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 Amico. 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 Basso. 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 Correre. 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 Piede. Piede. Crescere. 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 Piccolo. Piccolo. Conservare. Conservare. Guarda. Guarda. Presente. Presente. Mossa. Mossa Amico Amico Basso Basso Correre Correre Segreto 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 Ascolta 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 Modificare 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 Barbiere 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 Dente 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 Chiamato Chiamata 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 Notare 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 Desses Contare Secrepare Du shrine Dente طale dente Tu Ad neighbors barbiere barbiere parte inferiore parte inferiore dente dente lieto chiamata chiamata notare notare palestra palestra piangere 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 tutti e due tutti e due tutti e due piangere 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 paura gioia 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 sia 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato parimento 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 ginocchio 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 soffio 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 piangere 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 tutti e due tutti e due pisello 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 paura paura gioia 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 sia sia a buon a buon mercato a buon mercato pavimento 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 ginocchio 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 soffio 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 enorme Enorme. Enorme. Imparare. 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 Programma. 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 Braccio. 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 Pollice. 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 Bomba. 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 Uovo. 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 Viso. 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 Mela. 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 Or. Caccio. Mela. L'ultima. Comunicani. Bado. Ero. Morgan. Francesco. Vizzage. Mela. Sue. A. Programma Programma Braccio Braccio Pollice Pollice Bomba Uovo Viso Mela Dietro a Dietro a Pulito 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 Squillare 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 Eroi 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 Parlare Parlare Abbaiare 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 Animale Animale Forbici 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 Righello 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 Messaggio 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 Adesso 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 Pulito Pulito Squillare Squillare Eroi Eroi Parlare Parlare Abbaiare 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 Animale Animale Forbici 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 Adesso. Arrivo. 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 Forte. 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 Lento. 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 Studia. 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 Cucinare. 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 Ottenere. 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 Debole. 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 Spazzola. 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 Porta. porta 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 orologio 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 arrivo arrivo forte forte lento lento studia studia cucinare cucinare ottenere ottenere debole debole spazzola spazzola porta porta orologio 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 esame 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 costoso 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 zanziaru Zanziara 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 Borsa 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 Cedia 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 Trigione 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 Viaggio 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 Odiare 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 Esame Esame Costoso Costoso Chiaro Chiaro Zanziara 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 Borsa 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 Cedia Borsa Sedia odiare partire lode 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 patata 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 riempire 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 vendere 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 capra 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 nero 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 male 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 gesso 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 orecchio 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 insegnante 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 lode lode patata patata riempire vendere capra capra nero male male gesso orecchio orecchio insegnante insegnante taglio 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 disegnare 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 alto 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 pensare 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 naso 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 gomito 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 cena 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 zio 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 contro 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 pelle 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 taglio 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 disegnare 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 alto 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 pensare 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 naso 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 gomito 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 cena cena zio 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 contro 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 pelle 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 povero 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 infermiera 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 Uzo Cane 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 Trasportare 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 Dentista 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 In giro In giro In giro Palcoscenico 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 Pesce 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 Calcio Povero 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 Infermiera Infermiera Uso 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 Cane Uso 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 Dentista In giro In giro Palcoscenico Palcoscenico Pesce Pesce Calcio Calcio Pranzo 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 Figlio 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 Corpo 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 Speranza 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 Rana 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 Arretrato Aquilone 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 Cucina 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 Nel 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 Bene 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 Pranzo Pranzo Figlio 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 Corpo Corpo Speranza Speranza Rana Rana Arretrato Arretrato Aquilone Cucina Nel Nel Bene Bene Asciutto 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 Femmina Insegnare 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 Romanzo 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 Acquistare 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 turno contanti contanti amore amore bisogno bisogno asciutto asciutto femmina femmina insegnare insegnare autunno autunno romanzo acquistare acquistare turno turno contanti contanti amore amore bisogno bisogno fabbrica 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 spiacente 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 sopra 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 umano umano godere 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 caldo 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 perdere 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 fumo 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 fortuna libro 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 fabbrica fabbrica spiacente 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 sopra sopra umano umano godere godere qui s imported sopra Perdere Fumo Fortuna Libro Nipote Difficile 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 Fermare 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 MADRE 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 TOPPO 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 TEMPO METEOROLOGICO TEMPO METEOROLOGICO TEMPO METEOROLOGO TEMPO METEOROLOGICO OCCIO CHIEDERE CHIEDERE TENERE FIGLIA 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 NIPOTE DIFFICILE DIFFICILE FERMARE FERMARE MADRE MADRE TOP TOP TEMPO TEMPO METEROLOGICO TEMPO METEROLOGICO OCCIO OCCIO CHIEDERE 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 RACCOGLIERE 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 SEGUIRE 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 COLLA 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 GONNA GONNA MONETA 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 GRAZIE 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 SCRIVANIA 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 Giovane Aiuto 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 Assente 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 Raccogliere Raccogliere Seguire Seguire Colla Colla Gonna Moneta Moneta Grazie Grazie Scrivania Scrivania Giovana Giovane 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 Aiuto Aiuto Assente Assente Nonna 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 Danza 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 il giro il giro il giro il giro spingere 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 malato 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 gatto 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 foresta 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 posta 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 cavallo elefante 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 danza danza il giro il giro il giro spingere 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 gatto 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 elefante elefante torre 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 Mano, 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 indietro, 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 indietro. Dispessore. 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 Presto. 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 Delfino. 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 Serratura. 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 Aluno. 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 Pepe. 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 Caramella. Torre. Torre. Mano. Mano. Indietro. Indietro. Dispessore. Dispessore. Presto. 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 Delfino Serratura Serratura Allunno Allunno Pepe Pepe Caramella Dito del piede Vivere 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 Prendere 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 Pagare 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 Prendere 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 trova forchetta forchetta valle farfalla insieme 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 dito del piede vivere prendere pagare uccidere uccidere trova trova forchetta forchetta valle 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 farfalla farfalla insieme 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 blu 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 invitare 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 infornare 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 ridere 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 asero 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 bere aspettare ciotola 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 ctieno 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 caldo ctieno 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 Menzogna. Ridere. Ridere. Aspro. Aspro. Bere. Bere. Aspettare. Aspettare. Ciotola. Ciotola. Pieno. Pieno. Catturare. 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 Dire. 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 Sognare. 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 Dipingere. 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 Latte. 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 Marrone. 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 Visita. Visita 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 Giocare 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 Giacca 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 Volpe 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 Catturare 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 Dire Sognare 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 Dipingere Dipingere Latte Latte Marrone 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 Visita Visita Giocare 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 Giacca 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 Volpe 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 Gamba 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 Veloce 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 Gomma per cancellare Affamato Affamato Caccia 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 Aquila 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 Zucchero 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 Ventoso Verdura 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 Gamba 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 Veloce Veloce Triste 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Affamato Affamato Zucchero Caccia Eccolo Coad Arco Eccolo Caccia Ventoso Verdura Verdura Lavaggio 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 Capo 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 Calzini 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 Giù Avere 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 Guardia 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 Arrendere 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 Colore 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 Famiglia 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 Stare in piedi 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 Lavaggio Lavaggio Capo Capo Calzini Calzini Giù Giù Avere Guardia Arrendere Colore Colore Famiglia Stare in piedi Stare in piedi Stomaco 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 Venire Mettere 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 Lungo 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 Grigio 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 Saltare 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 Colpire Colpire Fresco fresco risposta risposta provare provare stomaco venire mettere lungo lungo grigio grigio saltare saltare colpire colpire fresco fresco risposta risposta provare provare destra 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 scusa dai un'occhiata dai un'occhiata pane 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 dado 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 genitori maiale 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 finire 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 caroli le scarpe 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 Scusa. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Pane. Pane. Dado. Dado. Genitori. Genitori. Maiale. Maiale. Medico. Medico. Finire. Finire. Scarpe. Scarpe. Dito. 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 Votazione. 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 D. Di. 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 Tesoro. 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 Muscolo. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Osso. Osso. Osso Vittoria Contare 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 Gli sport Gli sport Gli sport Dito Dito Votazione Votazione D D Tesoro Muscolo Muscolo Il petto Il petto Osso Osso Vittoria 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 Contare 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 Gli sport Gli sport Gli sport Prima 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 Pasto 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 Punto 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 Formica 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 Sedersi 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 molto appena appena copia memoria memoria prima prima formica formica sedersi sedersi molto molto appena appena coppia coppia cantare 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 coraggioso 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 camminare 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 lavoro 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 matita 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 cravatta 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 Presto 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 Bicicletta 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 Bagnato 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 Volare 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 Cantare Cantare Coraggioso Coraggioso Camminare Camminare Lavoro Lavoro Matita Matita Cravatta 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 Presto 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 Bicicletta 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 Volare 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 Nuvoloso Mnuvoloso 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 Riposo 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 Spalla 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 Capire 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 Mucca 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 Bocca Prima colazione Assetato Assetato Pazzo Pazzo Nuvoloso Riposo Riposo Punto Spalla Spalla Ponte Ponte Capire Capire Bocca Bocca Prima colazione Prima colazione Assetato Assetato Pazzo Pazzo Vecchio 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 Leggere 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 Restare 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 Poliziotto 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 Piatto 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 Sposare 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 Volere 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 Acqua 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 Pompiere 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 Vecchio Vecchio Leggere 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 Restare Restare Poliziotto Poliziotto Piatto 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 Sposare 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 Acqua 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 Mangiare Mangiare Pompiere Pompiere Orso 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 Abiti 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 Vivo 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 Nonno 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 Preoccupazione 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 Tritare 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 Ufficiale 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 Arrabbiato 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 Lezione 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 Morire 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 Orso Orso Abiti Abiti Vivo Vivo Nonno Nonno Preoccupazione Preoccupazione Tritare Tritare Ufficiale Ufficiale Arrabbiato Arrabbiato Lezione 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 Morire Morire Collo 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 Su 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 Stivali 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 Piace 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 Riso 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 Amaro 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 Manzo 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 Viola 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 Bollire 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 Dolce Collo Collo Su Su Stivali Stivali Piace Piace Riso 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 Amaro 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 Manzo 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 tartaruga leone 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 scrivi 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere inviare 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 fiore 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 camicia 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 passo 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 serpente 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 Mucca. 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 Tartaruga. Tartaruga. Leone. Leone. Scrivi. Scrivi. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Inviare. Inviare. Fiore. Fiore. Camicia. Camicia. Passo. Passo. Serpente. Serpente. Mucca. Mucca. Dormire? Dormire? Madro Dare Corto Corto Costa Costa Aula Giallo Cappello Raccontare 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 Mostrare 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 Dormire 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 Magro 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 Dormire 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 Cappello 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 Raccontare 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 Mostrare Mostrare Grido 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 Pantaloni Pantaloni Sangue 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 Grido Grande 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 Giardino Guidare Guidare Facile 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 Pallavolo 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 Hanagra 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 Vedere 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 Grido Grido Pantaloni Pantaloni Sangue Sangue Grande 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 Giardino Giardino Vedere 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 Hanadra Vedere Vedere Astuccio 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 Solo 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 Dopo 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 Rompere Rompere Padre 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 Tacquino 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 Pollo Pollo Conoscere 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 Verde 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 Astuccio Astuccio Solo Solo Dopo Dopo Rompere Rompere Padre Padre Indossare Indossare Pollo Pollo Conoscere Conoscere Verde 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 Verde